Amici del canale, ragazzi, buongiorno a tutti. Oggi mi trovo a Cesena e avete già capito di cosa si tratta. È una nuova serie di video che riguarda gli allestimenti dei camper, dei van, e oggi sono qui con questo che non possiamo, e non è un camper, definire tale. Difatti è un motor home, in inglese motor perché cammina e home è la casa. Questa è una casa a quattro ruote, ragazzi. Parliamo di 11 metri circa per 2,5 estensibile. Vedete già una delle cabine che è uscita su un lato, poi anche la camera matrimoniale si estende sull'altro lato. Un mezzo fantastico che non è solamente un camper vacanziero, ma è un mezzo dove si può assolutamente vivere. Dopodiché all'interno andrà a modificare, seguendo ovviamente i video del canale nonché i webinar, andrà a modificare tutto per montare batterie LiFePO 4, andare a mettere la piastra induzione, posizionerà tutte le luci LED, aria condizionata, insomma di tutto e di più. Lo vedrete in questa serie fantastica. Però questo è il numero uno, voi lo sapete, è una presentazione. Qui voglio presentarvi il mezzo, che è bellissimo veramente, ragazzi. Sembra una villetta a schiera. Cioè, adesso farà tutte queste trasformazioni, poi vi farò parlare direttamente con lui, perché è anche sempre piacevole in questi video intervistare i protagonisti, ovvero i proprietari e i titolari di questa trasformazione. Monterà quindi le batterie LiFePO 4 della MAN-I, azienda che oramai conoscete tutti benissimo, anche per ciò che riguarda poi la ricarica dall'alternatore, che voi sapete che direttamente le LiFePO 4, a motivo del loro enorme assorbimento, non possono mai o quasi mai essere caricate dall'alternatore. Vedremo tutti i dettagli. Questa volta non sarò nel mio studio col mio tavolino antico, ma sarò qua per godermi insieme a voi questa esperienza. E buona visione, iscrivetevi al canale e attivate la campanella, oramai l'avete capito. Ciao ragazzi! Ragazzi, mi trovo quindi all'interno di questo motorhome, sono precisamente nella cucina e sinceramente sembra di essere nella cucina di casa propria, perché guardate le dimensioni, faccio una panoramica con annesso al soggiorno, cioè veramente una cosa enorme, ragazzi. Alle mie spalle ci sono anche strumentazioni, c'è il frigorifero capiente, quindi frigo con anche il congelatore. Ora, questo mezzo gigantesco è un motorhome, ovvero motore Ford, 6.000 di cilindrata benzina, 360 cavalli, 10 cilindri, e veramente è una cosa che già avete capito perché Gianni lo sta trasformando in GPL, cioè attraverso il GPL si andrà a risparmiare, finché questo dura, perché sappiamo che con i carburanti ormai la situazione è veramente tragica. Ora, tutte le modifiche riguarderanno tutto l'impianto elettrico di questo mezzo, quindi LiFePO 4, e la cosa importante e fondamentale che andranno a vedersi posizionati anche dei pannelli su questo tetto. Ora, ovviamente su un mezzo di 11 metri ci stanno 11 pannelli, e su un mezzo di 11 metri per più di 2,5 di larghezza abbiamo esattamente la possibilità di mettere 20-22 pannelli, quindi l'impianto sarà veramente significativo, è come un impianto di casa. Del resto io mi trovo qua adesso a 24 gradi di aria condizionata, tutto deumidificato, quindi è, diciamo, un mezzo da casa o vacanza di livello. Chiaramente nel mio canale si parlerà di tutto, quindi parleremo anche di mezzi più modesti, di roulotte, di van, di furgoncini modificati. Avete già visto il video della macchina per emergenza con pannello fotovoltaico, il letto interno e quant'altro. Qui oggi siamo su uno standard diverso. Questo è il mezzo per chi dice: voglio andare ad abitare nella libertà. Con questo mi muovo, è su quattro ruote, quindi non abbiamo bisogno sui terreni di concessione edilizia e quant'altro, e ci spostiamo e abitiamo ovunque ci possa piacere. Ovviamente per coloro che hanno una vita più statica, quindi una casa, questo diventa una vacanza in casa, in bungalow, in villetta. Ora ragazzi, il mezzo è fantastico. Io ho fatto anche delle videate serali con tutte le luci, perché ha tantissime luci. Questa sarà una delle modifiche che andremo a fare su questo mezzo, perché tutte le luci che sono montate, e chiaramente parliamo di mezzi americani dove via alla grande, no?
sono tutte a filamento, quindi le classiche lampadine 21 watt. Tutto questo sarà trasformato in luci a LED. Ci sarà un risparmio energetico su questo mezzo incredibile, perché semplicemente la trasformazione di 70 lampadine da 21 watt, che sono un'enormità, andranno a far diventare il risparmio energetico di circa 10 volte superiore, quindi scendiamo dai 1400 watt di luci, se le accendessi tutte, scenderemo a 150 watt circa. Quindi questa è la prima modifica sostanziale che assorberebbe veramente tantissima corrente, anche se è vero che non andremo sicuramente a usarlo con tutte le luci accese come ho fatto io per fare questa prova, questa verifica. Tenete presente che sto facendo un video riassuntivo di quello che sono state ore e ore di analisi del mezzo prima di andare a dire le cose che, come voi sapete, mi piace dire in maniera perfetta. Chiaramente non esiste la perfezione, il che significa che attraverso i vostri messaggi ditemi pure quelli che possono essere consigli, situazioni. Se già avete un mezzo così e volete anche consigliare Gianni e quindi condividere questa cosa anche con lui, mandate dei messaggi che poi lui leggerà sul canale eccetera, e sarà una sorta di compartecipazione a quella che è la modifica di questo mezzo da batterie a piombo classiche. Andiamo alle LiFePO 4. Andiamo avanti con questa chiacchierata, mi sposto di prospettiva in modo da farvi vedere anche un altro pezzo di questo mezzo mentre sto parlando delle modifiche che andremo a realizzare. La prima modifica che vi ho descritto sono le luci. Ebbene, queste sono tutte lampadine 21 watt, come potete ben vedere, per auto. Queste diventeranno tutti LED. Per vedere la fattibilità ci sono già alcune LED montate e l'illuminazione, voi sapete benissimo che oramai con le nuove LED non perde nulla, quindi anzi si potenziano. Ci sono le scelte di colore che possono andare dai 2600 gradi Kelvin fino ai 10.000. Adesso voglio spiegarvi un attimo il discorso luci. Nella zona lavandino c'è anche una serie di luci specifiche, come vedete, una serie di plafoniere, una serie di LED. Ragazzi, qui alimenteremo anche il microonde, che è un microonde ovviamente esageratamente americano, cioè veramente grosso, potente, e ovviamente il pacco batterie qua dovrà essere di un certo livello. Nella camera da letto, perché non si può chiamare diversamente viste le dimensioni, sono già state posizionate delle luci a LED, come vedete qua, e io ho provate ieri sera, sono fantastiche sui due lati. Queste soprattutto hanno diverse funzioni. Io di queste non ho il link perché è tutta roba che arriva dall'America, poi con tutte le modifiche eccetera nei prossimi video aggiungeremo anche tutti i dettagli. Queste hanno 3 funzioni: se schiacciamo si accendono totalmente, poi rischiacciamo, si accende il LED blu piccolino, lo vedete? E questo fa una sorta di lumicino notturno azzurro, e poi se schiacciamo ancora invece spegniamo tutto, quindi è molto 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 confortevole. E abbiamo anche, se dobbiamo leggere o quant'altro, una certa potenza, perché queste due accese hanno sicuramente un'illuminazione molto forte. Questo è il crepuscolare azzurro centrale e tutto spento. Veramente veramente un prodottino semplice, fantastico. E questa è la camera da letto. Insomma, io penso che sia, non so adesso i metri, però veramente veramente grande, con televisore, quindi alimenteremo anche il televisore. Insomma, un mezzo che ci consente di abitare veramente come se fossimo in casa nostra. Parliamo un attimo delle luci a LED, ragazzi, perché diversi me l'hanno anche scritto sul canale. Quale colorazione, come si usano, come funzionano. Allora, la LED consuma circa dalle 5 alle 10 volte meno di una lampada normale, e non è poco. Ora, i gradi Kelvin che cosa sono? Sono i gradi di colorazione del LED. E non solo del LED, sono gradi di colorazione in genere per la luminosità. Allora, io vi consiglio il 2600 gradi Kelvin, è la luce quella giallognola, molto calda, molto che fa atmosfera, ed è quella di solito che si usa quando illuminiamo con le lampadine della macchina, quel giallo che vediamo. Poi si passa alla 4000 gradi Kelvin, 4000-4005, che è la luce naturale, quel bianco che non è giallo ma non è neanche opprimente.
Poi andiamo sulla 5500, 6000, 6500 gradi Kelvin, che è la luce quella bianchissima, quasi che smorza un po' i colori degli oggetti intorno a noi. Non mi piace molto questa, però chi ha bisogno di tanta luminosità può essere opportuna. E poi saliamo oltre le 8000, 9000, 10000, abbiamo la luce azzurra per creare degli effetti. Quel piccolo LED che avete visto in camera da letto è una 10000 gradi Kelvin. Ora la scelta è vostra, ovvero volete creare atmosfere come in questo caso, questo che avete visto, allora 2600-3000 gradi Kelvin. Volete creare luce naturale, bianca, tranquilla, luminosa, 4000-4500. Volete creare una sorta di sbiancamento, di potenza, una cosa un po' da feste, andate su 6500. E poi tutti i piccoli effettini qua e là possono essere simpatici con la 10000 gradi Kelvin. Andiamo avanti ragazzi con altri dettagli. In questa videata ragazzi vedete la cucina. Ora, abbiamo già parlato delle luci, abbiamo visto questo fantastico microonde, roba veramente pesante. Questo è della Sharp, si chiama Sharp Carousel. E poi abbiamo il piano cottura, cioè i fuochi. Qui forno e fuochi sono a gas. Questo sarà sostituito ovviamente da piastra induzione. Quindi ci sarà un piano dritto, tranquillo, livellato, dove sarà facile da pulire, perché vedete che queste piastre in ghisa poi insomma vanno pulite in un certo modo con dettagli diversi da un semplice piano di vetroceramica che è molto più semplice. Quindi piastra a induzione e il forno ovviamente diventerà elettrico. Qui abbiamo ragazzi un piano di marmo, una cosa che ci tengo proprio a dirvi, perché questo mezzo qua è stato costruito con i soldi, nel senso che qua ci sono proprio impegnati a spenderli. Se guardate anche le antine, scusate ma mio suocero lavorava il legno, quindi qui vediamo il legno veramente massello, cioè una roba incredibile, tutto così, tutti i ripiani eccetera. Ma non facciamoci predare dal fascino dell'arredamento, che è fantastico, perché siamo qua per la fase elettronica ed elettrica. Ok, quindi trasformazione in piastra a induzione, tutte le luci LED, resta il microonde, e nell'altra zona della cucina di rimpetto c'è anche il frigorifero che vi ho accennato prima, vedete? Zona congelatore e zona frigorifero. Ragazzi, molto capiente, cioè questo è il frigorifero di casa, non abbiamo ridotto nulla. Del resto questa è esattamente un'abitazione, cioè Gianni vive qui. Ovviamente ragazzi, scegliere di vivere in una casa a quattro ruote, questo motorhome, ci dà un sacco di libertà, perché immaginate ogni giorno di svegliarvi in posti dove c'è il verde, la natura, piuttosto che un centro storico, piuttosto che una città d'Europa, della Spagna. Cioè veramente fantastico. Parlando del forno ragazzi, l'avete visto, questo era un forno a gas e Gianni mi dice giustamente vorrei mettere la piastra a induzione e il forno elettrico. Io aggiungo un altro fattore: i forni a gas e i fornelli a gas nei mezzi mobili sono pericolosissimi, e anche se sono consentiti, la mia opinione personale è, se riuscite con queste batterie che oramai sono potentissime a posizionare piastra a induzione e forno elettrico, avete anche una salvaguardia sulla vostra salute, perché quanti camper esplodono all'anno a motivo del gas, che un tubo non sostituito e quindi è scaduto, piuttosto che una piccola perdita, a fronte delle tante probabili scintille che ci sono all'interno di un mezzo mobile, crea veramente un danno, una devastazione, e a volte anche purtroppo anche con il rischio relativo alla salute e alle vite umane. Andiamo avanti. Una cosa bellissima di questo camper sono gli slide out. Questi praticamente sono delle appendici che con una vita senza fine, meccanismi, cuscinetti, slitte e quant'altro, portano la stanza ad allargarsi verso l'esterno. L'avete visto nella presentazione del video. Questi sono fantastici perché la camera da letto si allunga, mentre quando viaggiamo è corta. Il salotto, l'avete visto, si allunga e dà tanto spazio, crea proprio un salotto, e quando invece viaggiamo si restringe. Quindi questi slide out sono veramente un valore aggiunto che rendono questo camper, se vogliamo chiamarlo così, veramente una casa mobile su quattro ruote, anzi 6, perché le posteriori sono accoppiate. Bene ragazzi, andiamo avanti col video. Eccolo qua in tutta la sua mastodonticità ragazzi.
Abbiamo anche ovviamente qua, dico per il comfort, ma non è che sono un venditore di questi mezzi, perché da come parlo con entusiasmo sembra che sono qui a venderlo. Qui abbiamo una tenda fantastica arrotolata che scende e diventa veramente non un luogo picnic, qui si può fare una festa. Ci sono tutte le appliche esterne, vedete? Queste qui diventeranno tutte LED. Questo è lo slide che esce, questa è precisamente la camera da letto, e poi abbiamo la parte posteriore, carinissima, dove è tutto un blocco unico con la scala per salire sul tetto. Ed è proprio lì che adesso andremo a vedere il posizionamento dei condizionatori e il punto perfetto per posizionare tanti pannelli. Questo è il tetto, ragazzi, immenso, arriva fino qua dove sono io e non riesco a farvelo vedere tutto perché c'è qui una piattaforma posteriore. Qui ci sarà il totale posizionamento dei pannelli, saranno ovviamente tolti tutti gli accessori sul tetto, come queste bocche di presa d'aria, come la parabola là in fondo, come questo pannellino che era stato posizionato. Diventerà tutta una superficie unica di pannelli, tranne ovviamente i due condizionatori. Quindi andremo ad affiancare i pannelli su questa fascia, su quest'altra fascia, e poi tutta questa piattaforma posteriore veramente gigantesca. Ebbene, questo è il tetto e la superficie consente veramente di mettere tanti pannelli. Presumo così a occhio e croce che se ne potranno mettere tra i 10 e 12 di una certa dimensione. Ora, ragazzi, tutto il mezzo ha sulle fiancate dei gavoni immensi. Partendo proprio da lì, dal davanti, vedete che ce n'è un altro. Qui ne ho aperti 2, dietro ce n'è altri 2 e poi anche su tutto il lato opposto. Quindi abbiamo veramente un'enormità di spazi ed è proprio uno di questi gavoni che voleva diventare il punto di accoglimento delle batterie LiFePO 4. La dimensione è praticamente gigantesca. Bisognerà valutare il sostegno, dato che comunque tutto su struttura metallica di fondo eccetera, quindi presumo che vada bene senza neanche avere un rinforzo. Comunque questo sarà oggetto di valutazione in modo da scegliere il gavone più adatto e che deve sostenere, vi ricordo, 15 kWh, quindi sono 95 kg di batterie. Questo è una cosa molto importante. In questo sportello abbiamo praticamente tutto il quadro elettrico e il quadro dei fusibili. Qui vediamo i classici fusibili automobilistici con tutti i cavi crimpati delle varie colorazioni, positivi, negativi, eccetera. E all'interno di questo sportello, di questo quadro, abbiamo invece i fusibili ripristinabili, però questi sono quelli buoni. Questo è quello che guida praticamente i condizionatori, tutti i carichi un po' più pesanti, neanche esagerati perché siamo intorno ai 20-15 ampere. Qui c'è attaccato anche il microonde che avete visto prima, ci sono attaccati 2 condizionatori, insomma tutti i grossi consumi guidati da un generale da 50 ampere. Questi saranno ovviamente riutilizzati perché è una cosa fatta abbastanza bene. Poi dovremo vedere invece un po' qua come siamo combinati con i fusibili per vedere se le portate sono giuste. Non dimenticate ovviamente che su questi mezzi mobili dovete avere tutta una serie di attrezzatura elettrica comoda. Ad esempio ci sono gli aspirapolveri che sono con batterie oramai al litio e questi trovano posto sui vari gavoni eccetera, molto comodi per la pulizia e quant'altro. Un'altra cosa è la bici elettrica. Se vi piace poi, dove siete arrivati, andare a girare il territorio piuttosto che il lungomare o le città, a questo punto una bici elettrica serve. C'è chi si porta anche i droni, insomma c'è tutta una serie di apparecchiature elettroniche, fotocamere, telefonini e quant'altro, e ricordatevi che tutto questo va caricato. Questo mezzo ha in dotazione tantissime prese posizionate un po' ovunque, perché dove siete in questo momento, se avete di fianco una presa molto comoda, invece che andare a portarvi il telefonino là e poi vi chiama qualcuno e andare a rispondere. Quindi quando allestite a livello elettrico uno di questi mezzi, posizionate quante più prese della corrente possibili, sia per la 230 e anche a volte, se avete necessità, per la tensione più bassa. Questo dipende dagli apparati che volete utilizzare, perché c'è anche chi fa impianti con tensioni un po' più basse dedicate. A questo punto
ci sono anche televisori portatili, insomma apparecchiature elettroniche da portarsi ce n'è tantissime, il motorino che gonfia i gommoncini, cioè sono tutte cose che vanno in un gavone e vanno gestite poi con le varie prese dislocate anche nei gavoni, utilissime. Rispettate sempre le norme, perché sui mezzi mobili c'è tutta una linea di norme da seguire che è fondamentale. Anche questa mega doccia che vedete ha tutte le sue pompe di svuotamento e ovviamente anche le pompe dell'acqua per la spinta di acqua calda e di acqua fredda, ovviamente con un serbatoio che sarà scaldato da fase solare e fase elettrica con serpentina. Quindi anche qui di rimpetto alla doccia abbiamo il bagno che ha tutte le sue pompe di svuotamento e del flusso dell'acqua di scarico, insomma dimensioni eccetera. Queste sono altre modifiche che saranno fatte su questo mezzo. Ragazzi, in questo video che è completo riferito a questo mezzo, io mi sento anche di consigliarvi una cosa fondamentale, ma già molti amici del canale Camperisti e quant'altro lo fanno: la sicurezza in termini di fotocamere, telecamere, sensori di presenza, wifi. Ci sono oramai queste saponettine che costano poco e anche con una tesserina abbinata dove andate avete un wifi che vi permette dal telefonino, mentre siete al ristorante, in pizzeria o al mare, di avere un messaggio istantaneo se c'è una presenza, se è stata aperta una porta. E poi anche se i camper sono sempre, anche questo che è grosso, anche questo che è una casa, sono sempre facili da aprire, comunque mettete un rinforzo sulla porta in termini di cornici blindate, una situazione che rende difficile entrare rispetto a un grimaldello o un piede di porco con il quale il malintenzionato può sempre crearvi dei danni. Di notte si dorme sempre chiusi, ricordatevelo. Sensori di presenza anche esterni li vendono, ci sono. In questo modo diamo anche sicurezza. I sensori di presenza esterna sono simpatici perché hanno, io adesso ne avevo testato uno tempo fa personalmente, non come azienda, diciamo, e se trovo il link ve lo posiziono, perché sono comodi, perché quelli, come sentono una presenza, ma che sia anche un animale o un uomo, loro suonano in forma proprio di sirena, e quindi questo vi avvisa e non vi coglie impreparati nel sonno. Tutti i piccoli gadget e strumentazione elettronica che presenterò anche in un video, non in questo, che comunque qualche link lo metterò, in modo da dare la felicità di vivere in campagna, all'aperto, in montagna, al mare, girare il mondo, quello che volete voi, ma sempre con cognizione di causa. In questo mezzo ci sono ovviamente posizionati nella parte alta, vediamo se faccio, eccolo lì, ci sono 1, 2, 3, 4, in bagno ce ne 2, ventole per l'aspirazione ovviamente di quelli che possono essere fumi di cucina, come qua ad esempio c'è questa ventola che è molto grossa, e quando cucinate lì c'è una botola che si apre. Ora, questa botola potrebbe andare a incidere sul posizionamento dei pannelli, ma va lasciata. Se invece state costruendo un mezzo vostro, allora potete anche decidere dove posizionarla sul tetto, e queste servono in camera da letto, in bagno, in cucina o anche nel posto guida. Sono condizioni abbastanza fondamentali, ecco. Ovviamente ragazzi, il posto guida fa paura per dimensioni, i vari accessori elettrici, compresa la radio. Poi guardate che poltrone, che neanche a casa mia ho poltrone di questa tipologia qua, e c'è una terza poltrona anch'essa veramente di livello. Insomma, consente veramente un ampio spettro di possibilità per come è impostato. Questo vedete tutta la prua, chiamiamola così, con divano, cucina e anche l'altro lato, tutto con rifiniture di lusso, mobili in legno massello di rovere, questo microonde fantastico, e ovviamente anche lì il televisore non poteva mancare per il soggiorno. Ok ragazzi, adesso ovviamente è doveroso andare a fare 2 domandine al proprietario del mezzo, al Gianni. Ragazzi, Gianni contro Gianni qua siamo, A questo punto ve lo faccio conoscere con la mia telecamera, e facciamo subito a lui una domanda fondamentale. Perché hai deciso di comprare questo mezzo così impegnativo, ma così anche bello e piacevole, grande, eccetera?
Prima di tutto perché avere una casa su ruote è una roba, penso, incredibile, nel senso che tu ti puoi spostare e se ti vedi un bel panorama dici se ci sto, se riesco a trovare un parcheggio ti fermi lì e ti godi il panorama, la mattina dopo parti, non so. Bello, sì, condivido. Quindi bello. è una cosa meravigliosa. Poi secondo, mi piace viaggiare, sono un viaggiatore, quindi è proprio la mia natura, diciamo. E ho detto perché no, e ne ho preso uno piccolino. Poi dopo è venuto questo, dopo 2 anni che vivevo in 4 metri e mezzo di un Ducatino. Quindi è nata un po' così come prova, poi mi sono reso conto che invece era possibile, possibilissimo. Quindi adesso praticamente la mia, invece di andare in affitto, invece di trovarmi casa o aprire un mutuo per pagare un finanziamento di 30 anni, e niente, sono felicissimo. Ovviamente c'è da starci dietro, perlomeno adesso all'inizio, e quindi grazie a Gianni che l'ho conosciuto tramite Energia Fai da Te, che mi sta dando una mano, mi ha fatto il progetto tipo come una casa che chiami l'ingegnere, invece ho chiamato Gianni. E Non farmi troppi complimenti, Gianni, che non mi piacciono, vai tranquillo, dai. E quindi No, sono contento perché la mission del canale poi è questa. Gianni sta facendo dei webinar con me dove passo passo andiamo a pianificare tutto quello che poi vi ho già spiegato un po' all'inizio, e adesso andremo avanti anche nella spiegazione di tutto il resto di questo meraviglioso mezzo. Vorrei fare un'altra domanda a te, Gianni. Cioè, hai preso questo mezzo, quindi il lavori, anche se io e te lo sappiamo, ma facciamolo sapere agli amici del canale. Cosa hai intenzione di fare qua dentro con tutto quello che tu definisci ed è ovviamente l'impianto elettrico? praticamente voglio non cambiare tutto, però comunque sia l'impianto elettrico, e questo è nato, cioè è nato, lo fanno con l'impianto di riscaldamento a gas, e poi ci sono anche i fornelli. Però dato che mi metto queste batterie LiFePO 4, quindi avendo così tanta potenza, avendo tot kilowatt, il doppio di una casa, diciamo, che non ci credevo neanche io, mando tutto in elettrico, compreso il riscaldamento, e mi tolgo completamente il gas, che va bene, è a gas il motore, però vabbè, so 2 bombole, ma se dovessi pensare di mandarlo anche a gas, riscaldamento e tutto, ci servirebbero altre bombole, o se no prendere le bombole singole, quindi fare dei gaboni apposta per le bombole, e poi è sempre gas, oddio, è sempre una spesa in più. Invece faccio la spesa per le batterie, faccio un buon impianto E poi il sole ci pensa a caricare tutto. Inoltre, Esatto. Gianni, volevo aggiungere anche un concetto, quello della sicurezza, perché sai, avere sempre Sì. bombole, perdite di gas, eccetera. Ogni tanto purtroppo qualche amico col camper salta all'aria. Questo Sì. è non certo per non aver curato norme di sicurezza, ma c'è anche la componente casualità. E poi sì, dormi un po', dormi più notti tranquille, sei un po' più tranquillo, te sai che il gas non ce l'hai per niente, ce l'ho esclusivamente per la trazione, va bene, ok, però dai. Ho comprato il forno elettrico, tipo tutto da casa, non da camper, diciamo, la piastra induzione, quindi ho messo tutto in elettrico e compreso il condizionatore con la pompa di calore, che fa sia il caldo d'inverno e mi fa il fresco d'estate, così mando tutto esclusivamente con la luce, con l'energia, E adesso montiamo il tutto. adesso, cioè, Lo farai tutto tu, ti avvarrai anche di un amico elettricista e quant'altro. Esatto. E quindi agli amici del canale diciamo che fra X sarà 1 mese, 2, 3, 5, 7, non lo so, Sì, ci io sarà l'altro video dove mi rinviterai qua, me l'hai già detto. E quindi questo modo di vivere su ruote, anche se si sta fermi in ogni modo, comunque assapora una libertà incredibile. In conclusione vorrei dire che la cosa più bella è riuscire a condividere questa mia avventura, diciamola, modo di vivere, dai, per riuscire anche a trasmettere, sì, questa passione, o chiamatela come volete, Questo stile di vita, Gianni. questo forse, stile di vita, intendevo, sì, che è possibile anche vivere in un camper. Se qualcuno magari è intenzionato, cioè una mezza idea, magari gli faccio venire voglia di dire guarda, quello là l'ha fatto, ce la posso fare anch'io. Certo, è la trasmissione della cultura, quello è molto importante, certo. E quindi è possibile, ragazzi, chiunque mi ascolta, basta. Bene, Gianni, tutti quelli che intervisto sono tutti un po' timidi, eccetera, ragazzi, ma è normale, dai. Ragazzi, allora adesso la chiusura la fai te, su iscrivetevi al canale e attivate la campanella. Quindi ragazzi, iscrivetevi a sto canale che
che è veramente bello. Gianni è una persona fantastica, l'ho conosciuto di persona e quindi ve lo posso assicurare, è serio, è in gamba. E iscrivetevi al canale, attivate la campanella, come si dice, che l'ho attivata anch'io, una delle prime volte. Mi piace questo, vai. Chiudo con la mia faccia, grazie, anzi no, chiudo con la tua, ragazzi, avete sentito cosa ha detto? Ciao dalla Un saluto Romagna. a tutti. Ciao dalla Romagna. Adesso mi hai invitato a mangiare i tortellini, vero? No, cos'era? Le tagliatelle di mia sorella. Perfetto, tagliatelle al ragù romagnolo, ragazzi. Alla grande. Ciao a tutti. Ciao ragazzi. È stato un piacere, diciamo, anche farti conoscere, perché ovviamente questo mezzo è tuo ed è giusto che la gente guardi anche in faccia i proprietari che hanno questo sogno di realizzare queste cose. Ragazzi, questa è l'intervista di Gianni, molto natural, molto semplice, molto easy. I complimenti che ha fatto, non ci credete a nessuno, andate tranquilli, lo scopo e la mission, lo sapete, quello di aiutare chiunque a produrre la propria corrente. Andiamo avanti adesso con le immagini, perché andrò a descrivere tutto il camper. Io intanto saluto Gianni e nelle immagini finali voglio che insomma vi saluti anche lui personalmente. Andiamo avanti, ragazzi. Ragazzi, facciamo un attimo di sintesi, facciamo il quadro della situazione. Praticamente in questo motorhome andremo a sostituire le luci e metteremo completamente luci LED. Resterà attivo il forno a microonde, dopodiché andremo a posizionare il DC charger che servirà a caricare le batterie LiFePO 4 dal motore, ovvero dall'alternatore del motore, fino alla batteria del motore e con passaggio ovviamente alle LiFePO 4. Questa è una cosa fondamentale. Abbiamo visto che abbiamo tanti motori che sono la gestione un po' delle acque, come ad esempio quello di scarico e carico del PC. Abbiamo visto quello della doccia e i vari lavandini. Quindi tutti questi apparati funzioneranno con le LiFePO 4. Abbiamo visto tutte le luci esterne che abbiamo anche con questa tenda meravigliosa gigantesca che sono 5 metri per 4 e abbiamo visto poi il posizionamento dei pannelli. Andremo a togliere tutte le bocchette di presa d'aria o di sfiato per liberare completamente il tetto e andare a posizionare lì quanti più pannelli possibili. Quindi con questo vi ricordo che la dimensione determinerà la potenza. Se abbiamo un tetto di X metri andremo a dimensionare i pannelli e il risultato finale sarà la potenza che potremo posizionare sul tetto. Faremo andare anche i due condizionatori che ci sono. Le batterie saranno posizionate in un gavone tra i tantissimi che ci sono tutti sotto questo mezzo. Dopodiché abbiamo anche in funzione il frigorifero, sia freezer che frigorifero, eccezionale, ed è sempre bello avere un frigo fornito di quelli modello casa che possa avere una certa potenza anche col congelatore. Ragazzi, non mi sono dimenticato niente, spero, e vi ringrazio come al solito di aver visto anche questo video e ci vediamo al prossimo. Questo video qua, il secondo, sappiate che ci vorrà il tempo di preparare il tutto, dopodiché ritornerò qui da Gianni ritornerà da Gianni e farò il secondo video che sarà la spiegazione totale di tutto quello che Gianni ha fatto con il webinar, con la sua iniziativa, con le sue capacità. E anche in questo caso dico sempre: avvaletevi di esperti, ragazzi, perché si ha a che fare con corrente molto potente, tensioni basse, quindi correnti molto alte. Siate sempre in sicurezza, ci vediamo al prossimo video. Campanella, ragazzi, ciao a tutti. Ragazzi, come lo sapete, si finisce sempre in culinaria qua e oggi siamo in Emilia, come sapete non si scherza. Cioè la sorella di Gianni che ci prepara praticamente questi strozzapreti a sorpresa. Sì, devono non essere tagliatelle, però direi che va bene lo stesso, credici, va bene lo stesso. Ragazzi, al prossimo video, ciao a tutti.